Grazie Io ci sto Io ci sto Ci do da fare anche nell'andarcia Quale è che sto? Siviglia Molite Molite 50 grazie Io mi seguo Ci vediamo che mi porta anche il vino No, che cuore Ma dato io sono ben Quei due Sto benissimo se non mi ritrovo da me Sì, che bella Che non è che stiamo Ma c'è 70 Ma questo che favo Io pure voglio Calabria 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 Grazie.